Sei sempre mia sana lì, sta da casa, mi te levo, io non voglio rispettare, io capisco che soffri, sei male, ti ha lasciato, ma non vai a soffrire pure a me, chiamaci, io sto male, io vengo a casa tua e parla a me, no, con tanti casi a disposizione, allora si fu qua, mia sana lì, ha la malattia tua, si fu qua mia sana, acqua viene, ecco, io sono stato malato, mi metto a studi, perché non è ricaduto, sta da casa.